Cena un po' triste sulla tavola sporca e non vado al gatto che mi guarda deluso dopo un giorno d'attesa. Pure la legna non arde stasera, ma bevo un bicchiere, non sento più freddo. Starò seduto a fumare un toscano, ne avrò per un'ora o forse più. Si spegne ogni tanto e l'accendo per gioco. Non occorre di là un letto disfatto per convincermi di un uomo che è solo e poi c'è sul muro appesa una giacca che ha lasciato mio padre. La userà non appena mattino si curerà di svegliarmi con i suoi scoppi di tosse e le frasi urlate a rimbombare la casa annunciando che il giorno è arrivato e a quell'ora i cristiani hanno già fatto il lavoro. Mi volterò imprecando un eletto, ma che rozzo mio padre, neppure educato.